Vuoi dire che... Eri solo tu? Ero solo io? Niente di più, amico mio! Acclamavano me! Non lo chiedere più! Hanno amato le cose che hai fatto tu! Mi piaccio davvero! Devi credere a me! Nessuno è fantastico! Come te! Mi dispiace di aver ridotto in mille pezzetti il tuo cappello, Barry! Oh, non fa niente! Non sei arrabbiato? No! Perché io sono la star! Perché ammirano te! Per l'abilità, per la tua simpatia, l'infinità, l'eternità! Ammirano te! Perché ammirano me! Riguarda te! Me! Noi! Si! Tu! Me! Tu! Me! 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 Me stesso! Me! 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 Me!